Piangere Strillata Attiva il pulsante per iniziare una nuova sessione di registrazione Macellerie Alzerai Non giochi male Svenivi Risata Chiaro è morto Killer morto Chi è il killer? Qui si è appellito un killer? Sette Sveglio C'è qualcuno? C'è qualcuno in questo posto? Sono dietro di voi Dietro di noi Perché è dietro di noi? Sì E adesso dove sei? Sei davanti a me? L'hai visto? L'hai visto? Ho parato a simulare Sono dietro di voi Vanita Prima hai detto che eri dietro di me Cioè eri dietro di noi Dove sei adesso? Io non ti vedo Io non ti vedo Perché si è spento? Altari Se ci sei Fatti vedere vicino a quest'albero Maritai Hai detto che eri dietro di noi Hai detto che eri dietro di noi Io non ti vedo Puoi muovere il tronco di questo albero? Puoi muovere il tronco di questo albero? Mostrati Sposta quell'oggetto Avete visto ragazzi? Ragazzi avete visto? Io non ti vedo A presto A presto